La città si dipana fino a quartieri spontanei, le tue risa sfrenate e la grigia metropoli. Di sola luce cresci, di sola luce illumini. Mi offri qualche secolo, ma poi parli al telefono, mi mostri un pesce blu dipinto alla parete. Resiste alle ombre una fragile ipotesi. Al vertice dell'attimo c'è in solo due parole. Oscuro clandestino nel tuo ego sovrabbondante, già sperimentato.